Per una panciuna sforzata, ma la gente non capiva, o forse non voleva capire. Per gli altri è una panciuna ritardata, ma tu capivi Lucia. Ti riscontrarono non so quale malattia, io non pianto in ospedale. Ti addormentasti alla speranza di un futuro visione. La luce si spese, il fiore affassi, disfero, poverina, non capiva, ma tu capivi Lucia. Intorno al piccolo Gesù di Gesso, tu hai messo i pastori da te quarelle. Soprima d'erro scritto, pace, è dipinto a feste verdi dell'Avra. Su muri neri della città, le grandi mille colori ti chiamano e grigio. Brigio, mangia, briga, coppa, ma in terra di Ucrot, l'Avra non cantano gli angeli. Soffi il vento della guerra, chi seppellirà per sempre i posti d'acciaio? A migliaia i carri armati, venti lati, se ne stanno all'incontro a me. In un capo proprio, sotto la tenda grigia, una mamma battonisce. Su marito ha postato il fugile e fa scendere l'auto. Di ciro al filo sbilato del capo, si è fermato il cammincino della pavo. Porta, io e me rieco a me. Il bambino è vivo, il bambino piange, il bambino è nato. L'hanno chiamato Gesù, la luce di un'aere esplosa con un fuoco d'artificio. Condigo a splendere il cielo. Non ho voglia di intuffarmi, non ho mito o di strane. Ho tanta stanchezza sulle spalle. La scelta di così, come una cosa, con la di un'angola è dimenticata. Qui non si sente altro che il caldo buono. Stoppa le quattro ragioni di fumo del pomoare. Nel salto di Natale Eppure, nonostante tutto, ogni Natale Gesù nasce proprio da da tutto. Tra i ritmi, tra i pochi, tra gli infelici e tra quelli più fortunati. In quei giorni, il decreto di Cesaro Augusto Ordinava che si facesse il censimento di tutta la terra. Quindi, questo primo censimento fu fatto con l'era governatore dell'Asfio di Armini. Andavano tutti a farsi registrare, ciascuno nella sua città. Anche il Fusente, che è andata a casa di una famiglia di Danile E dalla città di Nazareth, che dava per idea, Sali in Giudea, alla città di Danile chiamata Berglia Per farlo registrare insieme come la sua scuola che era in città. Ora, nel suo lavoro di un buon pomo, Si confinano bene i giochi del padre Che gli attaccia il tuo figlio con un oggetto. La fosse di fascia, le fosse di una maglatora Perché non c'era posto per l'oro nell'alberto. Che gli attaccia il tuo figlio con un uccinino Che gli attaccia il tuo figlio con un uccinino, Che la Madonna non sta tanto bene, Che è molto salita del tuo cammino, La notte su una pace della pometta, Che ripete a basso, il tuo baglina, La parita d'aria che non c'è un pochina, Che venga al cielo e si ferma nel cuore. È Natale il giorno più bello, Perché nasce Gesù un bambinello, Non ha una casa, non ha vestitini, Brute le mani e brutti i piedini, È più povero ancora tutti i nati, Ma è più dolce, è più buono di tutti, Povertà è la sua grandezza, E il suo amore è la sua ricchezza. Ma è il giorno più bello, Perché nasce Gesù un bambinello, Non ha una casa, non ha vestitini, Brute le mani e brutti i piedini, È più povero ancora tutti i nati, Ma è più dolce, è più buono di tutti, Povertà è la sua grandezza, Il suo amore è la sua ricchezza. Natale il giorno più bello, Perché nasce Gesù un bambinello, Non ha una casa, non ha vestitini, Brute le mani e brutti i piedini, È più povero ancora tutti i nati, Ma è più dolce, è più buono di tutti, Povertà è la sua grandezza, Il suo amore è la sua ricchezza. Maria si torna il bello che porta sui capelli, Ha un bello come fasce, Nel presepe messia, E ha come sua culla le braccia di Maria, Serena è la notte di gelo, Ma cantano gli angeli del cielo, Pastori, venite, È nato, è nato Gesù, Nel cielo la brilla una stesa, La morte è il vento e il più bello, Il vento si dà, Sul mondo c'è pace, La notte è scesa, E ne grida la cometa, E se è nato il cammino, Sono davanti a te, Sato il cammino, Tu, re dell'universo, Ci hai insegnato che tutte le piatture sono uguali, Perché si segue solo la bontà, Te si vuoi in mezzo, Dalla povera e l'altro, Gesù, fa che io sia buono, E che il cuore non cambia le velocezza, Fa che io non so se ne veste in me ogni giorno, E ritornano di fuoco del tuo nome. E voi avete preparato qualcosa per Gesù? Non importa se siete poveri o ricchi, Tutti possiamo donarli fa' cosa. In mezzo alla stanza c'è l'abrio di Natale, Con le luci e le stelline, Con le varie e le andelline, Con gli altri bambini, Facciamo il giro dopo, Tutti intorno all'aberello, E cantiamo, cantiamo così. Viva, viva, viva l'aberello, Di Natale e cantare, Per pensare in compagnia, Viva, viva! In mezzo alla stanza c'è l'abrio di Natale, Con le luci e le stelline, Con le luci e le stelline, In mezzo alla stanza c'è l'abrio di Natale, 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.